Stai trasmettendo dal vivo? Eh, Vediamo. Salve a tutte e tutti. Strano, perché nello schermo della live non mi riesco a vedere, però mi riesco a vedere in un'altra finestra. Allora, salve a tutte e tutti. Qui ancora una volta il vostro Santen Chan. Oggi che è venerdì, sì, che vi auguro. Vede proprio che è il giorno, infatti, come avrete visto dal titolo, non riesco a vedermi nella finestra del live. E allora faccia cieca il video. Allora, inizio di nuovo. Salve cari amiche e cari amici. Lo streaming avviato 91 secondi fa, invece di dire ecco 2 minuti fa. Ehm, Oggi non sapevo che video fare, però avevo disponibilità di fare un video e, come potrete leggere dal titolo, intuire l'argomento di oggi. Interrompo con il ciclo montesiano. Io ho visto dei video di Cavaradossi. Venerdì 13, porta sfiga. Qual è la vostra personale esperienza? Commentate, fatemelo sapere. Commentate nella chat oppure fatemelo sapere sotto nei commentari. E infatti è iniziato con un po' di sfiga. Io non riesco a sapere perché mi filma benissimo, ma nella finestra della chat non si vede niente. È strano, è un problema di YouTube, è un problema di connessione, è un problema di venerdì 13. Speriamo che non sia un problema del mio dispositivo. Vediamo riducendo. No, niente, non si vede l'immagine nella finestra, che di solito è meglio guardarsi nella finestra del live, però fa niente. Per fortuna è tutto lento, deve essere il wifi. Allora, 2 persone mi seguono. Secondo la vostra esperienza, quindi, e mi guardo con un certo delay, con un certo ritardo, eh, sono quasi le 18. Secondo la vostra personale esperienza, il 13 porta sfortuna, e più precisamente venerdì 13 porta sfortuna, o è tutto un mito, o è tutta una superstizione? Secondo te venerdì 13 porta sfiga? No, non porta sfiga. Porta sfiga. eh, Vabbè, no, perché io ho sempre creduto che si dicesse sfiga e non sfiga. Non ho capito mai la differenza. Per me era lo stesso, cioè il venerdì 13 non porta niente. Poi bisogna vedere che ci sono proprio quelli che credono che il venerdì 13 porti male,
perché è una cattiva combinazione, porta male il venerdì e porta male il 13. Il venerdì perché sarebbe stato ucciso Gesù Cristo, e il 13 perché erano 13 compreso l'apostolo Giuda che lo tradì. Quindi gli apostoli erano 12 più il maestro 16, ma di solito si conta così: maestro e apostoli 12 più traditore 13. E quindi, come dire, non so se io nel passato ho fatto un altro video sul venerdì 13. Qua la finestra delle live non mi funziona, non so che ci abbia l'interfaccia forse di YouTube, ma vediamo venerdì 13. In originale Friday the 13th è una saga di no, compaiono i film. Eh, ecco, leggiamo un po' di superstizioni legate al venerdì 13, tipo che ti si incanta il computer. Tutti i programmi a segnalare l'attualizzazione. Ecco, la iscaidecafobia, greco iscadeca 13 e phobos paura, e la paura irragionevole del numero 13, principalmente legata alla cultura popolare e alla superstizione. In alcune culture, specie quelle anglosassoni, esistono varie credenze riguardanti il venerdì 13. Il termine è stato coniato da Isador Coriat nell'opera Abnormal Psychology. Invece in alcune culture il numero 13 è considerato simbolo di fortuna e prosperità, specialmente nella regione del Tibet e in Cina. Quindi voglio dire, ehm, che bisogna considerare il numero 13 foriero di mali presagi invece che foriero di buona ventura. Vediamo qua, sono entrato in avanzate del video.
quindi, cari i miei due spettatori che mi state guardando, ci sono paesi nel mondo come luoghi come il Tibet e la Cina nei quali il 13 porta fortuna. Da noi invece tutta una serie di credenze vincolate al cristianesimo, alla morte di Gesù il venerdì, e poi al fatto che fu tradito dal tredicesimo apostolo, fanno che la combinazione sia esplosiva, la miscela tra il 13 e il venerdì. E anche il fatto che nell'antica Roma, no, no, quello era il 17, nell'antica Roma si scriveva sulle tombe vizi, il cui anagramma si scriveva sempre con le lettere romane, scriveva il 17. Quindi molte volte l'elemento per il quale si crede che un numero porti sfortuna è del tutto arbitrario, è un'associazione di idee. Però vorrei chiedervi a tutte e tutti voi, perché ci sono un sacco di persone che lo stesso hanno questa scafobia, questa iscaide iscaidecafobia, iscaidecafobia. Molti di voi che mi guardate soffriranno di iscaidecafobia, e quindi volevo fare appello alla vostra esperienza, alla vostra esperienza di vita, per chiedervi se realmente voi avete avuto un vissuto, nel vostro vissuto, delle esperienze negative riguardo il venerdì 13. Se ci sono delle esperienze che la ragione non può spiegare, e quindi qua nella chat, oppure quando vedrete questo video, ma forse anche adesso nei commenti, fatemi sapere cosa ne pensate della triscaidecafobia, della paura, della fobia al 13, per cui negli aeroplani si omette il numero 13, si mette 12 bis, come se quello serve a evitare che un sedile nell'aeroplano non si debba considerare il numero 13 dopo il 12 che viene. Il 12 bis non è un numero, perché altrimenti sarebbe parte del sedile numero 12. Nei cinema non c'è il sedile numero 13, nei ristoranti non c'è il tavolo numero 13, addirittura in molti edifici, non tutti, ma negli hotel soprattutto, il piano numero 13 è il numero 12 bis, oppure l'infrapiano, come se ci fosse un piano in mezzo al 14, e quindi tolgono il 17 e il 13. E poi la gente magari ogni volta che sente parlare di 13 fa le corna o prende, non so, un ferro di cavallo. Voi conoscete qualche persona che sia così superstiziosa da non uscire di casa il giorno 13? Conoscete delle persone che hanno sofferto delle sciagure il giorno 13, o a voi è toccato vivere qualcosa il 13? Perché se è così lasciatemelo nei commentari. Questo video lo faccio logicamente per generare interazione. Poi io mi sono chiesto, vabbè, io non reputo che il venerdì 13 sia stato foriero di disgrazie nella mia vita. Poi ho iniziato a fare questo video e ho avuto difficoltà a fare il video, vabbè, e passa. Però vorrei sapere da tutte e tutti voi, vero Girafino, se veramente il venerdì 13 ha portato della sciagura a voi, a qualche vostro parente, familiare, amico, nemico,
che non so, qualcuno vi sia venuto a picchiare di venerdì 13, magari la cascina abbandonata a cui Matteo Montesi è andato a fare un esorcismo appiccando fuoco, è bruciata di venerdì 13 di più di un mese fa. E quindi vorrei sapere dalla vostra esperienza se il venerdì porta sfortuna, come molti credono, e porti sfortuna il 13 e se combinati facciano una miscela mortale, oppure se nulla di tutto ciò, e né il venerdì né il 13 né il venerdì 13 associati possano portare male. Un momento parlo come Di Maio, poi hanno fatto il giuramento al venerdì, hanno fatto il giuramento quelli del nuovo governo. Iscrivetevi al mio canale e attivate la campanella delle notificazioni per ricevere avvisi dei miei nuovi video. E poi naturalmente non mancate di commentare i miei video, perché per ogni video mio che commentate, anche i video vecchi miei, più video io commenterò dei vostri. Chiusa questa parente, come direbbe Sani Gesualdi di Nino Frassica, allora io volevo fare questo video interattivo affinché voi, ma anche tutti i vostri amici, parenti, familiari, possiate raccontare le vostre esperienze. Io voglio fare questo esperimento sociale, questo esperimento antropologico ed etnologico. Voglio cercare di comprendere dalla viva esperienza di chi crede che il venerdì 13 porta sfiga, le ragioni per le quali porta sfiga, e gli è successo a lui, ai suoi familiari, ai suoi parenti, ai suoi amici, ai suoi vicini di casa, nei casi che conosca, e che la gente che guarda questo video, che lo commenti, condividano anche il video con quante più persone possibili nella cerchia dei propri amici, parenti, familiari, vicini di casa, colleghi di lavoro, compagni di sport, di scuola, che anche loro possano non solo apportare le loro esperienze dirette o indirette di parenti, amici, familiari, vicini di casa, compagni di scuola, colleghi di lavoro, compagni nell'esercito, eccetera, conoscenti, cose che hanno sentito dire, ma che a loro volta invitino persone a commentare il video e via dicendo, parenti, amici, vicini di casa. In questo modo si fa un lavoro sociale, socialmente utile, cioè si riesce a comprendere quante e quanti di voi realmente credino nel venerdì 13 e in cosa consista realmente questa sfiga del venerdì 13, perché bisogna comprendere i fenomeni socioculturali. E quindi il mio è un invito affinché tutti voi possiate apportare la vostra esperienza. Peccato perché ieri nella live streaming che ho fatto avete partecipato in tanti, ma oggi non siete ancora in tanti. Infatti adesso è solo uno spettatore. Il secondo spettatore che ha guardato questa live se n'è andato. Purtroppo io credo che non ha generato nessun commentario e non ha partecipato della chat. Siccome molte persone mi seguono e non parlano italiano, evidentemente qualcuno ha ricevuto la notificazione e per curiosità ha visto il video, però non c'è nessun messaggio né pubblicato né in revisione né possibile spam. Poi la visione della camera non è ritornata
ci sono problemi con sarà proprio la discaidecafobia, ma non c'è nessunissimo spettatore, adesso c'è solo uno. Adesso sono due gli spettatori. Allora, cari due spettatori, partecipate in chat, ditemi cosa ne pensate della discaidecafobia, cioè della paura al 13. Vediamo, perché purtroppo non mi posso bene inquadrare adesso. Non so che è successo, prima stavo in camera e adesso no. Allora, oibò, che ne pensate del venerdì 13? Porta sfiga? Che esperienza avete? Vedo che sono entrate due persone a vedere il mio video. Peccato, perché da quanto tempo è che sto trasmettendo? Non è una live molto animata come ieri, sono 21 minuti. Montesi ugualmente dominio ha caricato acqua fonte della vita, ugualmente dominio 23 novembre 2014. Cioè, Matteo Montesi continua a caricare video del 2014, di novembre 2014, non so secondo quale criterio, perché li carica così, ne spara distinti al giorno, e molti sono di mesi diversi, di diversi anni. Siccome faceva più di un video al giorno, avrà, non so, 400, 600, 1000 video a anno, e li sta caricando dal 2010, dal 2012 in avanti. Secondo la mia esperienza, nel 13 porta sfortuna dover rinviare una cena perché non c'è un 14° commentale. A volte porta pure sfortuna fare una cena per 3 persone, dipende dalle persone che inviti. Il venerdì non mi ha mai portato sfortuna. Io c'ho sfortuna, e di sfortuna si può parlare, ma non nel senso di fatto ostile. La posso avere qualsiasi giorno della settimana, più che altro perché o mi succede un incidente o sono distratto io, e quindi non penso che di mezzo ci sia il venerdì o il 13. Se ti deve cadere il cellulare, ti cade pure di lunedì 29, oppure il venerdì 13 del 2013, perché nel 1913 non c'erano i cellulari. Poi non c'è un 13° mese, se no sarebbero stati 31 giorni di dieta, e invece di iella, invece non è così. Quindi nella mia esperienza, se mi sono successe cose brutte, per disgrazia, disgrazia nel senso di cose impreviste, improvvise, infortuite, infortuni, inconvulse, sono successe perché dovevano succedere. Non è che alle 13, per esempio, l'una del pomeriggio dovrebbe essere un'ora infausta. Infatti, che vi è successo questo pomeriggio, questo pomeriggio post meridian? Adesso che sono le 18, mi potete dire che vi è successo alle 13 di oggi, venerdì 13? Che vi è successo alle 13?
perché sarebbe il massimo della sfiga alle 13 di venerdì 13. Che vi è successo? Non so, che se già venerdì 13 porta iella, ti immagini alle ore 13, 13 minuti 13 secondi, proprio la iella al cubo di venerdì 13, anzi alla quarta, perché venerdì alla quinta, venerdì 13 alle ore 13 minuti 13 secondi 13, magari anche decimi 13, e alla quinta, alla sesta o alla settima la iella. Invece io non credo nella iella, capito? Non credo in tutte queste cose. Chissà, forse dovremmo consultare Matteo Montesi, che ci può dire che bisogna fare il rosario di venerdì 13. Ecco, voi che ne pensate? Voi che ne dite? Voi che avete in mente? Non riesco a ottenere un piano completo con questa vecchia webcamera. Ecco, adesso sì che sono al completo, se no rimango con la zucca fuori. Non mi piace essere tagliato né sopra la testa né a livello del collo nelle foto, se no sembro San Giovanni decollato. Io da giovane pensavo che San Giovanni avesse preso la via dell'aeroporto e avesse preso un aereo, perché San Giovanni decollato dovrebbe essere il santo patrono dell'aeroporto di Napoli, perché voli sicuro con San Giovanni decollato. Dai, me. Hello, thank you very much, dearest friend. Pardon me if I don't know how pronounce your name. I game and damn me. Thank you very much and have a good weekend, best friend. Have a good weekend. Ortus biologicus vegetarianus, ciao grande amico, ciao anche a te. Adesso mi seguite in quattro, sono contento. Secondo voi porta sfortuna venerdì 13? Intanto Hortus biologicus vegetarianus, ti auguro di avere un felice fine settimana. Io voglio avere la tua esperienza. Vedo che hai rimesso il tuo nickname di sempre, Hortus biologicus vegetarianus, perché ero più familiarizzato con questo, anche quando si ti chiamavi solo Hortus biologicus. Secondo te porta sfiga venerdì 13 oppure no? Finora ho spiegato le ragioni per le quali porterebbe iella, perché venerdì per molti porta sfortuna, perché il 13 porta sfortuna. Erano 13 quando Gesù fu tradito. I cavalieri della tavola rotonda, mi sembra una cosa, no, quelli erano 12, ma non so se c'era un tredicesimo. Loki, il dio della mitologia nordica, era il cattivo ed era il tredicesimo dio. Ma ho spiegato anche che in Cina e in Tibet il numero 13 è considerato di buon auspicio, porta fortuna. Tutte fesserie, porta sfortuna incontrare le persone con la cattiveria dentro. Per il resto i giorni per me sono tutti uguali. Hortus biologicus vegetarianus, coincido con te, hai perfettamente ragione, tutti i giorni sono uguali. Infatti la misurazione del tempo
arbitraria. Poi noi abbiamo deciso che si chiamino lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato e domenica, così come l'essere umano per praticità ha inventato i numeri a contare. Quindi poi tutte le tradizioni religiose, il tradimento di Gesù e le 13 tappe del Via Crucis, il fatto che morì il venerdì, associare quindi il numero 13 del tradimento con la morte di venerdì non ha molto senso, perché per esempio per un girafino, per dire, il numero 13 non porta né fortuna né sfortuna, è vero, perché i girafini neanche sanno contare, soprattutto se sono di peluche. E quindi per gli animali non esiste il giorno lunedì o domenica o venerdì, sono tutte costruzioni immaginarie nostre. Quindi, caro Hortus Biologicus Vegetarianus, adesso mi seguite solo in due, invita anche tutti i tuoi amici e tutte le tue amiche, parenti, familiari, eccetera, a portare la loro esperienza. Così faremo questo esperimento sociologico e sonologico ed antropologico, perché voglio sapere da quelle persone che eventualmente credono nella iella il perché il venerdì 13 a loro gli abbia portato sfortuna, o se sanno di parenti, amici e familiari che hanno avuto sfortuna in quel giorno. Certo, molte volte le persone con la cattiveria dentro, no, non solo, ma addirittura conoscere i superstiziosi porta realmente sfortuna, perché a forza di essere troppo premuniti, attento che ti succede qualcosa di cattivo, attento che ti succede qualcosa di male, poi alla fine qualcosa di male succede, ma perché te la fanno succedere, perché sono attento di qua, attento di là, attento su, attento giù, alla fine poi fanno succedere gli incidenti. Hai un gran bel canale, amico mio, grazie Hortus Biologicus Vegetarianus, e conto sull'aiuto tuo e di tutti quelli che mi stimano come te per farlo crescere ancora, così magari combatterò la disoccupazione. Mi raccomando, commenta questo video quando non sarà più live, condividilo affinché anche altri possano commentarlo. E come avrai notato ho messo un titolo che è un invito all'azione. 13 venerdì, porta sfiga, qual è la vostra personale esperienza? Commentate, fatemelo sapere. Grazissime, grazie mille, caro amico Hortus Biologicus Vegetarianus. Lo faccio sempre, io lo faccio sempre, mi aiuti a condividere i miei video, grazie mille, ne sono molto grato. Farò anch'io così con i tuoi video nella mia community, come ho fatto in passato con un video, e quindi ti ringrazio molto. Ringrazi anche tu, girafino, ancora il ticket nell'orecchio, perché lo tiene come un orecchino, il cartoncino. Allora vi ringrazio a voi tre che mi state guardando, è un amico che mi segue dai in DM, dai DM and me, ciao, che mi segue credo dal Vietnam, e ci sono altri due amici, Ortus Biologicus Vegetarianus e un altro che non so chi è. Vorrei che chi non ha ancora commentato, sempre che capisca l'italiano, perché
è strano, ma in YouTube ho molti amici che non parlano né in italiano né in inglese né in spagnolo, ma mi seguono. Allora, se non è troppo, mi commentate tutti nella chat, forse qualcuno mi sta guardando senza neanche avere un account in YouTube, perché ha trovato venerdì 13, cercando venerdì 13, magari da uno smart tv. Di solito non si aprono gli account di YouTube dallo smart tv, è scomodo stare con un controllo standard, un radiocomando standard del televisore, un controllo a distanza standard. Oppure mi sta seguendo qualcuno, ha degli iscritti e non parlano in italiano ma mi vogliono guardare, oppure mi sta seguendo qualcuno che non è entrato nell'account e mi segue regolarmente. Quindi siete in tre adesso a seguirmi e mi fa piacere. Però se voi interverreste nella chat mi potreste fare delle domande e io potrei animare di più questo video, perché per intanto sono le 18:23. Quindi questo che significa? Che si fa un po' tardi. Poi non so da quanto tempo sto in aria, perché mi è successo, non lo dice neanche oggi, da quanto tempo dura la live. Ah, qua. Ah, ecco, Hortus biologicus vegetarianus era meglio se venerdì 13 portava fica invece di portare sfica. Eh sì, forse è quella la sciagura che porta a molti e sono degli sficati. eh, Infatti che strano, in questa pagina non mi ha messo un nuovo commentario, guarda un po'. Ma in questa la live, che non riesco a guardare la live, io non ho mai capito perché ci fosse tanta differenza tra la parola fica e sfiga. Non sono sinonimi, non è lo stesso. Boh. Eh, Comunque bisognerebbe chiederlo magari al Matteo Montesi, se lui ha avuto più sfiga o più sfiga di venerdì 13. Chissà, forse le ha avute tutte e due. Forse è per quello che si dedica tanto a esorcizzare i demoni o diavolo e queste cose qua. Scusate che ogni tanto guardo. Ecco qua. Adesso è un casino, oggi c'ho la connessione lenta, si vede 3 spettatori, 4, me lo dice in ritardo. Adesso uno spettatore, non so come mai gli spettatori vanno e vengono. Stavo per iniziare a parlare di nuovo di Matteo Montesi. Ah, sei tu? Perché a volte in questa pagina non mi entra il commentario, caro Hortus biologicus vegetarianus. Sono rimasto solo io. Ah sì, no, ma adesso c'è un altro, non so chi sia. C'è uno che mi continua a seguire dall'inizio ma non ha mai commentato. Non so se sarà qualcuno che mi segue senza aver aperto la sessione in YouTube, magari da uno smart TV,
perché avrà cercato venerdì 13 e starà vedendo il mio video, magari dall'estero, non so, perché cercano in inglese e trovano in italiano. Però stavo per parlare di Matteo Montesi quando c'erano 4 o 5 telespettatori e poi di colpo 2 1 2 4 adesso 3. Tanti saluti, saluti oggi venerdì 13 settembre 2019 e 19 1 più 9 fa 10. No, perché ci sono i numerologi che poi sommano i numeri in modo strano, no, da farti trovare delle cifre. E quindi adesso non so che dire, perché adesso c'ho finalmente tre spettatori, tre spettatori, però non vorrei fargli perdere tempo ridondando, rindondino, rindonda. E, e ho messo questo titolo come invito all'azione. Fatemi sapere venerdì 13 per voi porta sfiga o no. Appunto sarebbe meglio, dice ortus biologico vegetariano, che porti fica. E poi glielo vorrei chiedere anche a Cicalone Simone, lui che ne pensa, e a Matteo Montesi, ma anche a Claudio Cavaradossi. Ah, ortus biologicus vegetarianos, mi fai compagnia mentre lavoro, mi fa moltissimo piacere. Anzitutto dimmi, che lavoro stai facendo, stai svolgendo? Poi mi vedi dal cellulare? Penso di sì. Intanto mi soffio il nasino. Tinteggiatore. Ah, bravo. Stai tinteggiando delle pareti o dei vestiti? Duro una cucina. Ah, bene. Mi stai seguendo con il wifi di casa dove stai oppure ti hanno permesso di usare il wifi oppure fanno utilizzare il tuo 4G o 3G, perché non vorrei scaricarti l'abbonamento mensile. Il telefonino. Ah, bene, ma i padroni di casa ti fanno usare il wifi? E ci sono qualcuno che dice ah no, non do il wifi perché non si sa che cosa posso. No, 70 giga. Ah beh, gigabit ce l'hai per un po', magari 70 gigabit al mese. Io so di abbonamenti che sono più economici, quindi finisce subito, perlomeno un tempo, perché non mi sono attualizzato, non so adesso quanti giga ti diano, perché anni fa si parlava di megabit e poi le compagnie sono truffaldine che ti dicono mega. Sì, i miei clienti lo farebbero volentieri. Ah, allora stai pitturando le pareti di casa, la cucina di casa tua. Sono, dicevo, delle compagnie che sono truffaldine nella forma di comunicare. Una volta ti dicevano, per legge mi sembra che hanno dovuto cambiare, diamo non so 200 mega al mese. La gente si credeva megabyte, invece ti davano megabit e di meno, capito? Quindi oggigiorno dicono ti diamo 70 giga e uno crede i gigabyte come nel computer e invece sono gigabit, che di meno, perché un bit sono 8 simboli, no? Un byte mi sembra che il doppio, 16.
quindi un megabit è meno di un megabyte. Esempio, il megabit per secondo è un'unità di misura che indica la capacità, quindi velocità massima, trasmissione dei dati su una rete informatica. Un megabit corrisponde a 1000 kilobit, quindi a 1 milione di bit. Quindi 1 milione di bit è il megabit. Invece il megabyte è un'unità di misura dell'informazione o della quantità di dati, fa parte dei vari multipli del byte. Il termine deriva dall'unione prefisso del prefisso si mega con byte, del prefisso sì. Il prefisso mega trae origine dalla parola greca che significa grande. Il simbolo del megabyte è mb maiuscolo. Questo, oltre a essere spesso impropriamente considerato solo un'abbreviazione, il simbolo è unico, mentre le abbreviazioni possono essere più di una, causando ambiguità. A volte va confuso con il singolo con il simbolo megabit, che invece indica i megabit, ossia i milioni di bit. Allora un megabyte sono 1 milione di byte. Vabbè, ci siamo persi. Hortus biologicus vegetarianus, parlaci di te, se hai studiato, di cosa ti sei occupato fino ad oggi. Io sono perito ragioniere. Ho fatto dei lavorichi e poi sono rimasto disoccupato. Per esempio, avevamo degli amici che avevano un fast food, ma non era un McDonald's, era un fast food dove c'è la rotonda vicino all'uscita del drive-in a Casal Palocco. Lì c'è un centro commerciale e la esso dietro c'era un fast food, ma ti sto parlando degli anni 80 90. Allora andai a Ostia Lido, credo, o a Ciglia, non mi ricordo, e feci delle vaccinazioni, perché per lavorare con il cibo bisogna farsi dei vaccini speciali. Non so che vaccini erano, se contro il botulismo, queste cose qua. E poi lavorai qualche mese
sì, in prova, però non feci più nulla, e quindi ho fatto cose sporadiche. Sono andato all'università, ho preso la carriera di filosofia, ma gli orari, i turni strani, andare di notte, e io che non volevo viaggiare con i mezzi, succedevano cose strane nella metropolitana negli anni 90, e lasciai stare. Poi tentai nel 2001 a ritornare a studiare, vabbè, e allora sono più o meno disoccupato da allora, non faccio nulla serio. Già a 51 anni rimani fuori. Dovrei pensare di cercarmi qualcosa, però ecco, questo è tutto. Poi adesso siete tre telespettatori, ma purtroppo sono già le 18:38 ed è molto tardi. Poi sinceramente sto stirando sto video, e non vi sto parlando di nulla, ho fatto già 51 minuti, quindi non vorrei che le persone che si mettessero a vedere questo video dopo, quando avrò finito la live, dicano ma non ha parlato di nulla, ha parlato dei megabyte del computer, che c'entra, ha parlato. Invece non voglio fuorviarmi dal titolo, e ripeto, ho messo un titolo per chiamare all'azione il pubblico. Venerdì 13 porta sfiga. Qual è la vostra personale esperienza? Commentate, fatemelo sapere. Se ci sono delle persone, perché io voglio comprendere le ragioni per le quali le persone credono a queste superstizioni. Bisogna rispettare tutte le credenze, non solo quelle popolari, anche quelle in Mogano, quelle in Radica, quelle in Frassino. Allora, se voi avete esperienza personale o di qualche parente, familiare, amico che ha avuto la iella il venerdì 13, mi raccomando, condividete con tutte e tutti noi, con me e con quanti guarderanno questo video, la vostra esperienza nel commentario. Lascerete sotto questo video, dopo avergli dato like o dislike, e condiviso. E poi soprattutto condividete questo video in Telegram, Instagram, WhatsApp, Facebook, le reti sociali, affinché anche altri amici, parenti, familiari vostri possano sotto questo video esprimere un loro giudizio, farci sapere per quali ragioni secondo loro il venerdì 13 porti sfortuna. Che ci sono delle persone che considerano il venerdì 13 porta sfortuna, primo perché venerdì porta sfortuna, secondo perché il 13 porta sfortuna, terzo perché una combinazione di entrambi porta sfortuna. Io ho spiegato che negli aerei, negli hotel, negli edifici eccetera viene rimosso il 13. Poi vi auguro un buon fine settimana a tutte e tutti voi che mi seguite, di avere una felice sabato, una felice domenica, un felice fine settimana. Forse farò altri video. Io questo video devo dire, vi devo confessare che l'ho fatto al volo, nel senso che in realtà non avevo un vero tema del quale parlarvi, ma ho detto di che parlo. E certo, oggi di sicuro tutti ne parleranno. Io non ho questa superstizione, non ci credo, quindi è un caso che abbia fatto l'anteprima con dei ferri di cavallo. eh, Forse dovevo tenerli facendo le corna. È un caso che ho questo crocifisso qua, il rosario con crocifisso, caso, una coincidenza. Però ecco, a me non è mai successo nulla di venerdì 13, a parte oggi che ho avuto problemi a iniziare la live perché la connessione lenta del wifi, e poi perché nella schermata da live non compare il video. Allora mi devo guardare un po' in differita
in quest'altra pagina per vedere se vengo bene infuocato. Vorrei sapere la vostra personale esperienza, perché ognuno di voi avrà dei vissuti propri e delle ragioni per le quali credere o non credere. E quindi io, quando mi sono svegliato, ho detto: oggi posso fare una live questo pomeriggio. E poi sono stato tutta la mattina pensando: ma su che farò la live? Non ho degli argomenti, perché io cerco di fare dei video coerenti, come ho sempre fatto nel passato, e vi invito tutte e tutti voi a guardarvi i miei video anche del 2013, del 2014, che ho fatto con molta esuberanza, con molto entusiasmo e con molto trasporto. Non iniziate a seguirmi soltanto dai miei ultimi video, ma soprattutto iniziate a guardarvi tutti i miei video, anche quelli più vecchi. Andate nella sezione video e cercate video più vecchi e guardatevi dall'inizio. Vado ho sempre fatto dei video tematici e quindi evergreen, evergreen. eh, No, allora ho detto: vabbè, allora faccio questa live, che ne ho l'occasione, perché a volte uno vorrebbe fare dei video e sa di che parlare e non ha il tempo. Invece quando hai il tempo non hai il tema. Io purtroppo non è che scrivo tutti i giorni di che parlare. Hai i denti non hai il pane, e il pane non hai i denti. Allora, visto che io ho la cattiva abitudine di non mettere per iscritto le mie idee, poi c'ho la memoria di un pesciolino rosso, non so se dura 30 secondi o 5 minuti, mi sobbalza in mente una idea brillante e me la scordo nel giro di pochi istanti. E quindi che succede? Che a volte inizio a fare una live, so di che parlare e poi me lo scordo, lo dico in un altro modo del quale lo avrei voluto dire prima. Devo avere sempre con me un taccuino o un quaderno sotto mano per riuscire a dire cose ispirate. Greta R, hola San, ciao Greta, come stai? Buon fine settimana. Cara Greta, secondo te il venerdì 13 porta sfiga o no? Porta iella o no? Vorrei sapere la tua esperienza in merito. E poi naturalmente ho parlato di molte cose durante questo video, ma purtroppo non vorrei suonare ridondante e ripetitivo per chi mi vedrà dopo. Comunque, secondo te è giusto considerare che il venerdì 13 porti sfortuna? Io personalmente non ho avuto mai nessuna sfortuna venerdì 13, ma neanche gli altri giorni della settimana, perché se mi è successo qualcosa di brutto, cioè se un cellulare ti deve cadere e ti cade tanto alle ore 13 e 13 minuti, come ti cade a mezzanotte, come ti cade di giovedì, come ti cade il 12 del mese, perché per esempio oggi alle 13 e 13 e 13 secondi, 13 decimi, sa, è stato il momento più algido, più nefasto del giorno venerdì 13 alle ore 13 13 minuti 13 secondi 13 decimi 13 centesimi. Chissà che cosa poteva succedere, una iella alla decima. Invece io sono dell'opinione che tutto questo sia una finzione, una superstizione, perché devi sapere che se un vicino di casa nel balcone c'ha l'edificio di fronte che c'ha la luce aperta nel terrazzo. No, San, non sono più superstiziosa. Ah, lo sei stata nel passato. Io credo che, per esempio, i giorni della settimana sono un'invenzione nostra, in natura non esistono. Magari si può riconoscere che in natura esistano le stagioni, sono degli eventi climatici,
ma in natura non esistono i giorni della settimana, in natura non esistono i numeri. Non è che un merlo guarda una pianta e dice ha messo 13 pere, non mangio la frutta perché sono 13. Allora nessuna formica, nessun animale mangia la frutta, che da quel pero, essendoci 13 frutti, può cogliere solo iella. No, le formiche non sanno dei numeri, gli animali non sanno dei numeri. Se ci sono 13 pere in un vassoio e viene una capra, se le mangia tutte 13. Greta R, se qui nei commenti o quando il video non sarà più uno video streaming, una live, tu vuoi potresti dirmi le ragioni per le quali nel passato sei stata superstiziosa, se sei stata superstiziosa, e le ragioni per le quali hai smesso di esserlo. E poi, perché questo esperimento sociale, perché come vedi il titolo è un invito all'azione, venerdì 13 porta sfiga. Qual è la vostra personale esperienza? Commentate, fatemelo sapere, mi raccomando. Ogni tanto c'è qualcosa nel sistema operativo, mi sembra che me lo stanno hackeando, perché c'è qualcosa che non va nelle icone del desktop. Vabbè, ma sarà il giorno, ma l'esperienza umana, voglio dire, questo è un esperimento sociale. Quindi condividi questo video dopo averlo commentato qui sotto e raccontato la tua esperienza. Questo è un esperimento antropologico, etnologico, sociologico. Qual è la tua esperienza personale in merito? Condividilo affinché anche altri possano commentarlo, amici, parenti, familiari tuoi, che esperienza hanno del venerdì 13, perché qualcuno il venerdì porta male perché è stato il giorno in cui è morto Gesù, e altri il 13 per il tradimento degli apostoli, che il 13° apostolo lo ha tradito. E quindi tutta una sommatoria di cose. Poi gli anglosassoni hanno delle leggende loro del 13 a parte, ma in Tibet e in Cina si crede che porti fortuna il 13 e non sfortuna. Però cara Greta R e care amiche ed amici che mi seguite, adesso siete in 4, se secondo voi avete delle esperienze in merito alla sfortuna, alla iella che porta il venerdì 13, oppure se credete che non porti nulla di tutto ciò, commentatelo qui sotto. Quando questo video sarà visibile come un semplice video, e poi soprattutto invitate altre persone perché possano commentare la loro esperienza o quello che conoscono, quello che sanno del venerdì 13. E con questo vi lascio perché veramente è un'ora e 3 minuti che sto trasmettendo. Mi spiace lasciarvi perché Vincenzo Angelucci, ciao Vincenzo Angelucci, come stai? Buon fine settimana. Poi nella tua esperienza Vincenzo Angelucci, secondo te venerdì 13 porta iella o no? Perché molti credono che addirittura il venerdì porta male, che sarebbe morto Gesù il venerdì, e molti credono che il 13 porta male per via del tradimento degli apostoli e tutto il resto. Vincenzo Angelucci, caro amico, credi veramente che venerdì 13 porti iella? Per esempio oggi alle ore 13 minuti e 13 secondi dovrebbe essere stato il momento più iella del giorno, che oggi venerdì 13, capito?
venerdì 13 alle ore 13 13 minuti 13 secondi 13 decimi 13 centesimi 13 millesimi, chissà che cosa dovrebbe essere successo. Invece no, in Italia non è successo niente, perché per quanto riguarda la politica saranno 13 anni che andiamo messi male come minimo. Quindi sì, il numero 13 dal 2013 che ci va tutto male, ma per me è una forma di giustificare. Ah sì, bene, Vincenzo Angelucci, allora raccontami la tua esperienza o l'esperienza di qualche familiare, parente, amico, compagno di studi, arti marziali, lavoro, conoscente vicino di casa. Secondo te perché venerdì 13 porta male? E mi raccomando, quando questo video non sarà più una live, condividilo affinché anche altri possano raccontare la loro esperienza. Sul secondo le scritture doveva comunque morire. Penso che il giorno della sua settimana fosse relativo. Infatti noi adesso ci abbiamo il calendario gregoriano, prima era in vigore il calendario mi sembra giuliano. Abbiamo cambiato di calendario molte volte e anche i giorni dei mesi sono cambiati moltissime volte. Infatti quando nell'antichità dicevano il giorno di un mese non era lo stesso giorno del mese che intendiamo noi oggi, che per esempio non so se si è arrivati a avere un calendario lunare di 13 mesi di 28 giorni ciascuno, poi a forza di togliere o mettere giorni nei mesi è arrivato a avere solo febbraio c'è 28 giorni, il giorno il febbraio c'è i giorni di un mese lunare, ma nel calendario cinese che i mesi sono tutti lunari, tutti i mesi hanno 28 giorni e i mesi sono 13. In Cina, guardate bene, in Tibet e in Cina si crede che loro hanno calendari lunari, si crede che il 13 porti bene, quindi avere 13 mesi nell'anno porta bene, non porta male, se no avrebbero cambiato i mesi dell'anno, perché ne avrebbero avuti 13. Tanto lo sapete perché i mesi dell'anno possono essere 13 come 14, perché l'anno avrebbe 365 giorni, questo per i solstizi e gli equinozi, perché l'unica cosa che può essere accettata come naturale non sono i giorni della mesi, le settimane o tutto il resto, ma le stagioni. In un anno ci sono 4 stagioni e quindi i giorni dell'anno sono più veritieri che non i mesi o le settimane. Se tu togli ai mesi gli togli molti giorni, invece di avere 13 mesi di 28 giorni puoi avere 28 26 mesi di 14 giorni. Nessuno ti vieta di fare un calendario di 28 mesi e 14 giorni, capito? Perché alla fine sarebbero gli stessi del calendario lunare. Oppure tu aumenti il numero di mesi da 12 a 24 e diminuisci il numero di giorni di ogni mese, quindi hai il doppio dei mesi del calendario che abbiamo noi, ma ogni mese invece di avere 31 30 o 28 come febbraio ne avrebbe 14 15 e 16 giorni e non cambia nulla. Quindi i giorni della settimana, il numero di settimane dell'anno, il numero dei mesi, tutto arbitrario, lo abbiamo stabilito noi. Anche i numeri è un'invenzione umana. In una pera ci sono 13 frutti, in un pero ci sono 13 pere, i merli non lo sanno se sono 13 o 14 e vanno a mangiare. Un superstizioso conte dice no, guarda, sono 13 pere in quel pero, non posso mangiare la frutta di quell'albero. Allora il superstizioso sa che porta male. Però vorrei sapere da Vincenzo Angelucci
perché io rispetto naturalmente tutte le credenze, anzi ho fatto questo video proprio per sapere qual è la vostra esperienza. Ciao Karim Pelosi, ciao. Che credi Karim Pelosi? Venerdì 13 porta fortuna? Greta R dice infatti tutto arbitrario come dici tu, come dici tu. Però vorrei sapere l'esperienza tanto di Vincenzo Angelucci. Io qua non voglio fare una discriminazione di giudizi, ma voglio raccogliere le esperienze di tutti, perché nel mondo ci sono persone che giustamente credono. Anche Karim Pelosi, non saprei, a me sembra un giorno come gli altri, e in questo la pensi come me e come anche Greta R e come Hortus Biologicus Vegetarianus. In questo siamo in tre almeno a pensarlo, lo abbiamo scritto. Poi non so se c'è un'altra persona che me lo ha fatto notare. È entrato un amico vietnamita, però purtroppo non riesco a tradurre quello che ha scritto. No, mi ha solo salutato, quindi non ha espresso un suo giudizio su Karim Pelosi. Poi ci sono tante leggende su questo giorno, ad esempio bisognerebbe portare le magliette al contrario. Interessante. Allora, Karim Pelosi, se tu conosci parenti, familiari, amici e compagni di lavoro, vicini di casa, colleghi di scuola, di lavoro, di sport, di ufficio, conoscenti, condividi nelle reti sociali in modo che quando sarà finita questa live, che finirà adesso perché già sono le 19, vediamo, e già sono le 7, devo tagliare. Mi spiace perché ho 4 spettatori, giusto, io taglio le live quando c'ho molti spettatori. Allora scrivete il vostro commentario qua sotto. Adesso sono calati a 3 gli spettatori. Scrivete il vostro commentario qui sotto spiegandomi le ragioni per le quali credete o non credete che il venerdì 13 porta male, e poi condividete questo video affinché anche altri possano condividere la loro esperienza personale o quello che hanno sentito dire o che hanno vissuto queste persone. Loro sono venuti a conoscenza, perché oggi ho pensato bene di fare un video per far partecipare i miei ascoltatori. E il titolo è appunto venerdì 13 porta sfiga. Qual è la vostra esperienza? Commentate, fatemelo sapere. Quindi vorrei che questo video fosse il più commentato possibile. Dategli like, mettetelo nella vostra community. Vi ricordo che più video miei commentate e gli date like, ma soprattutto commentate per farmi sapere che lo avete guardato, io farò con voi. Ma non fate come un mio amico che non era superstizioso in Cina e in Tibet, peraltro, che hanno 13 mesi nel calendario lunare, credono che il 13 porti fortuna. Lui ha messo un multiplo di 13 come, come commentari al mio video, un multiplo di 13, perché voleva che io commentassi un multiplo di volte 13 i suoi video. Ma no, voi anche se mi scrivete 13 commentari sotto questo video, io non è che vi commento 13 video. Lui mi aveva scritto 13 volte like, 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 anzi
non so se 26 volte o io no, io gli ho commentato solo un video. Allora mi raccomando, guardate quanti più video possibile, magari 13 video multipli di 13, 26, 39 video miei, commentateli e dategli like. Io vendrò nei vostri video, li guarderò e li commenterò, così vi farò sapere che gli ho dato like e li ho visti. Greta R, una volta sono stata invitata in ristorante da perfetti sconosciuti o quasi, perché erano in 13. Ah, beh, allora a te il 13 ti ha portato, t'ha portato, non ti ha portato sfiga. A me, che siano in 13 o non siano in 13, non mi invita nessuno, cioè io posso entrare in un ristorante e non so se perché la gente oggigiorno è tirchia e taccagna oppure non è più superstiziosa, ma se mi avvicino a un tavolo con 13 persone magari mi vogliono allontanare, che preferiscono piarsi un groppo al cuore, un coccolone, piuttosto che invitarmi a pranzare o a cenare. E io una volta che appunto, come dicevo a il nostro amico Hortus Biologicus Vegetarianus, io ho provato da giovane negli anni 80 a lavorare in un fast food che stava di fronte al drive out di Casal Parocco. Nella rotonda c'è un centro commerciale, la Esso, era la Esso o la Shell, non mi ricordo, e c'erano degli amici nel retro, nella parte che si vede dal di là, dall'altra parte della rotonda, pianta bassa, vendevano dei dischi lì. Era anche lui, era un amico mio che vendeva dei dischi, un personaggio famoso a Casal Palocco, non so se un musicista, e magari da giovane è stato musicista. E a quei tempi, stiamo parlando degli anni 80 90, anni 70 80 90, io negli anni 80 mi feci dei vaccini e sono stato un po' di tempo in quel fast food, non cucinavo proprio, magari impiattavo, un giorno ho impiattato, erano 13 in un tavolo e di invitarmi a mangiare niente, hanno mangiato loro e se ne sono andati. No, assolutamente, ho fatto una bella mangiata. Ah, bene, hai anche approfittato, magari pensavano che avresti mangiato con discrezione, invece aver ordinato caviale, aragoste, champagne. Bene, bene, così si deve fare. Ma poi appunto adesso vi lascio, molte grazie e arrivederci. Ciao.